Devo dire che il Veneto in questo è estremamente virtuoso, è al numero 1 per over 80, 98% contro una media nazionale dell'88%, numero 1 over 70, 83% contro una media che è circa 75%, sui fragili è in cima alle classifiche e quello che voglio dire, percentuali di inoculazioni rispetto alla distribuzione sempre al di sopra del 90%. Riconosce la virtuosità del modello regionale il commissario Figliuolo nella sua intensa giornata in Veneto, accompagnato dal governatore Zaia alle 10:30 all'arrivo puntuale al padiglione Rama all'ospedale di Mestre, dove, come raccontano le nostre immagini in esclusiva, prima ha incontrato i vertici della sanità regionale, poi nel vicino auditorium i prefetti. Da lì il primo sopralluogo al lab vaccinale al Pala Expo di Marghera e le prime dichiarazioni ufficiali di giornata. Il punto di svolta, dice Figliuolo, è vicino. Maggio, mese di transizione, giugno deve essere un mese di svolta, è il mese dove dare proprio quella che si può definire una spallata definitiva e lasciarci indietro il periodo peggiore. Figliuolo, che è tornato sulla questione Pfizer e sull'intervallo necessario fra prima e seconda dose, qui le rassicurazioni sanitarie del CTS si coniugano con la Realpolitik. Nell'ambito di una pandemia dove c'è gente che rischia di andare all'ospedale, di andare in terapia intensiva e addirittura di morire, se si dà mezzo scudo a più persone è meglio che darne un intero a meno persone. Quanto alle disponibilità di vaccino sul territorio nazionale, il bilanciamento è continuo. Noi non facciamo magazzino, quando serve la struttura commissariale, siccome fa proiezioni e controllo tutti i momenti, tutto il giorno di ciò che c'è, si bilancia con il consenso delle regioni interessate. Il viaggio di Figliuolo è poi proseguito su Padova, prima la Binfiera, poi l'ex ospedale militare, l'ultima tappa a Verona, sopralluoghi che hanno consentito di mettere in fila numeri e prospettive. Abbiamo già inoculato, quasi 2.200.000 dosi, possiamo dire che sulla popolazione target, che è di 4.200.000 abitanti, vuol dire che in via teorica matematica una testa su due ha avuto un incontro ravvicinato con il vaccino. Da lunedì l'ulteriore passo in avanti con il via alle prenotazioni degli over 40 con le conseguenze operative del caso. Nel momento in cui apriremo ovviamente ai quarantenni dai 40 ai 49 anni, apriamo un target che ha 742.000 iscritti in Veneto, quindi vuol dire che 742.000 persone andranno a ingolfare i centri vaccinali. Quindi chi ha già deciso di vaccinarsi e ancora non si è iscritto sopra i 50 anni lo faccia subito in queste ore, perché poi rischia veramente di finire in coda.